Salve a tutti! Parliamo oggi di ipnosi e salute, o come l'ipnosi può essere utile per risvegliare la forza vitale che c'è in ciascuno di noi. Prima di tutto, che cos'è questa forza vitale? Noi abbiamo una spinta naturale verso la salute e il benessere. Questo è dentro l'organismo. Questo è dentro ogni essere umano, ogni essere vivente anzi. In ogni essere vivente c'è una spinta che va verso la salute. Successivamente ci sono degli attacchi di vario genere che arrivano dall'esterno, elementi patogeni, che possono rompere questo equilibrio. Ci sono anche elementi che arrivano dall'interno, a dire il vero. Per dire, pensieri negativi e stress e provato oltre ogni ombra di dubbio che rendono le persone più sensibili a determinati agenti patogeni. Quindi noi con l'autoipnosi possiamo lavorare sia aiutando noi stessi a rinforzare un poco, a dare più forza alla nostra forza di vita, sia calmando la mente. Io ho avuto vari maestri che mi hanno insegnato parecchie tecniche e oggi cercherò di insegnarvi una tecnica molto semplice. La cosa essenziale, prima di iniziare a spiegare tutto questo, è capire che quando si parla di forza vitale, intendiamo che l'energia vitale parte dall'interno. La differenza rispetto a prendere un medicamento è che il medicamento agisce dall'esterno, invece la forza vitale parte dall'interno. I due possono ovviamente anche essere complementari, nel senso che lo sviluppo della forza vitale non impedisce che nello stesso tempo, in casi estremi, uno utilizzi dei medicamenti, anche se quando una persona sviluppa molto l'energia vitale ha, e anche questo si vede chiaramente in chi pratica certi tipi di discipline, meno bisogno di ricorrere a cure, perché in realtà si ammala molto di meno. E adesso andiamo al dunque, andiamo alle tecniche. Incominciamo a vedere la prima tecnica che, come ho detto, noi dobbiamo calmare la nostra mente. Quindi incomincerò ad insegnarvi una piccola tecnica molto semplice per calmare i pensieri. A chi è diretta questa tecnica? È diretta soprattutto alle persone che sono troppo nelle preoccupazioni, che sono troppo ansiose. Quindi vi spiegherò dapprima una tecnica per calmare i pensieri e poi faremo una tecnica che lavora direttamente sulla salute. Incominciamo dal primo elemento. Una tecnica per calmare i pensieri, la più semplice che posso insegnarvi è la seguente. Conterete le vostre respirazioni. Quando inalate contate 1, quando espirate 2, 3 inspirate, 4 espirate, 5, 6. Arrivati a 6 ricominciate. Dovete mettervi come testimone della vostra respirazione. Fatelo anche adesso che vi sto parlando. Così facendo avrete 2 punti d'attenzione. 1, il conteggio della vostra respirazione e 2, ascoltare me. Ed è provato che quando abbiamo 2 punti d'attenzione, la nostra attenzione cambia e facilmente passiamo da beta in alfa. Ma dobbiamo mantenere 2 punti d'attenzione contemporaneamente. Cercate di essere testimoni della vostra respirazione. Potete guardare i miei occhi, come vedete io non batto le palpebre, perché ho fatto molti esercizi che rinforzano lo sguardo e questo può aiutare voi a osservare il mio sguardo e nello stesso tempo lasciarvi andare, come se entraste in uno stato di ipnosi, anche se poi l'autoipnosi la impareremo fra qualche istante. Quindi continuate inspirando ed espirando, inspirando ed espirando. Arrivati a 6 ricominciate sempre. Questo perché stiamo cercando di affaticare la vostra mente conscia. Ora, cosa succede quando cercate di fare qualcosa? Ogni volta che arrivate a 6 ricominciate. Significa che dovete fare attenzione, ma ad un certo punto è come se la vostra mente conscia si stancasse. Se qualcuno sbaglia o qualcuno ad un certo punto non conta più, va già bene. Abbiamo fatto la prima parte, che era liberare dai pensieri. Prendere più coscienza tra l'altro di noi, iniziando dalla respirazione.
Però se vogliamo lavorare sulla salute è necessario che andiamo anche sul corpo. E a questo punto dobbiamo entrare un poco a spiegare che cos'è l'aspetto ipnotico. L'aspetto ipnotico, possiamo dire, è permettere a noi di sentire o di percepire qualche cosa che non c'è, qualche cosa di diverso, di diventare più padroni di realtà, di entrare in una realtà soggettiva. Vi chiedo di fare una cosa, di prendere le due mani così e schiacciarle una contro l'altra e nello stesso tempo immaginare di avere una palla al centro, finché non avete la sensazione netta di avere questa palla al centro. Intanto osservate i miei occhi e se avete un piccolo formicolio sulle mani, questo è un elemento positivo. Schiacciate questa palla e immaginate che questa palla non si vuole lasciare schiacciare. Quando cominciate ad avere il formicolio è interessante, perché il formicolio, le sensazioni interne, sono spesso legate a una reazione del sistema parasimpatico, che è quello che mettiamo soprattutto in azione nel momento in cui noi facciamo autoipnosi. Portate queste due mani, esercitatevi un immaginare un come se, vi mettete un come se, state schiacciando, ma se state immaginando questa palla come se esistesse, ad un certo punto c'è solo quella realtà, in realtà state già costruendo un primo livello di ipnosi. Portatela all'altezza un po' più in basso del plesso solare del vostro ombelico. Perché? Perché quella è una zona centrale, anche un po' più in basso dell'ombelico, 1,2 centimetri. Per i giapponesi questa è la zona chiamata dello hara, per i cinesi è il tantien inferiore e anche in Occidente, in varie tradizioni, questa è l'area centrale per la salute. Ora continuate a immaginare di avere questa palla, ascoltate le mie parole e prendiamo coscienza del corpo. Inspirate e prendete coscienza dei piedi trattenendo e stesso espirate tutto, moltissimo. Sempre immaginate di avere la palla. Inspirate di nuovo, coscienza dei piedi, dentro, da tutte le parti. Espirate tutto. Tutto. Inspirate di nuovo, bacino. Se sentite una sensazione di calore che si sviluppa va bene. Molto coscienti, espirate tutto. Il torso, molto coscienti, come se entraste dentro o se lo sentiste. In realtà state creando in voi una situazione di autoipnosi mentre ascoltate le mie parole. Espirate tutto, sentendo il vostro corpo. Sempre immaginate che la palla non si fa schiacciare. Facciamo adesso attenzione al collo e alle braccia, inspiriamo, molto coscienti, espiriamo. La testa. Tutto il corpo, inspiriamo. Dobbiamo prendere coscienza del corpo se vogliamo la salute. Espiriamo. Se abbiamo una sensazione di calore che si sviluppa, va bene. Lasciamo il calore, soprattutto all'altezza dell'ombelico, un po' dentro, un po' più all'interno. Questa è la zona, o anche indietro vicino ai reni. Anche quella è una zona buona per sentire questo calore che comincia a svilupparsi. E adesso immaginiamo, mentre mi ascoltate, potete immaginare come una luce che scende dall'alto, entra dalla vostra testa, questa luce entra dalla testa, scende all'interno del corpo, avete una sensazione come di chiarore, di luce che entra e la luce si dirige in tutto il corpo, soprattutto nelle zone dove voi avete più bisogno di energia. Questa luce entra dall'alto, si diffonde in tutto il corpo, anche nelle zone dove avete più bisogno di energia e arriva fino alla terra. Di nuovo inspiriamo, coscienza di tutto il corpo. Probabilmente sentirete ancora nelle mani questa sensazione di questa palla.
Adesso fra poco concluderemo questo esercizio. Vi sarete resi conto come seguire le mie parole vi ha permesso di percepire differentemente il vostro corpo. State prendendo maggiormente coscienza di voi stessi. Permettete all'energia di andare nei posti dove pensate sia più necessario per la salute, perché è la vostra concentrazione mentale che può portare l'energia in quei punti. La vostra coscienza cambia come il corpo. E adesso conterò da 1 a 5. Questo esercizio è semplice, potete ripeterlo tutte le volte che vorrete. L'ho tenuto volutamente semplice per permettervi di farlo anche brevemente. Basterà che ascoltiate questo video, mi guardiate negli occhi e ogni volta prenderete più coscienza del corpo. Vi renderete conto, dopo aver effettuato questo esercizio, che vi sentirete forti, pieni di energia e sentirete che state dando una direzione positiva a voi stessi. 1. Stiamo per finire l'esercizio. 2. Sempre le vostre mani sono schiacciate assieme come se aveste in palla. 3, 4, 5. Espirate fortemente. Sentite il vostro peso per terra. L'esercizio è finito. Non avete bisogno di pensarci, se volete potete ripeterlo una seconda volta. La seconda volta l'energia sarà ancora maggiore. Questo è un esempio di come voi potete incominciare a prendere coscienza di voi stessi e del vostro corpo. La coscienza modifica il corpo. La coscienza ci permette di cambiare. Ora, in questo video c'è tantissimo. Vi invito a vederlo, rivederlo e riascoltarlo, farlo diventare una pratica e guardare anche gli altri video che ci sono su questo canale. Questo video in particolare è incentrato molto sulla percezione del corpo. Tutte le volte che lavoriamo sulla percezione del corpo, lavoriamo anche sulla salute, perché nel momento in cui prendiamo maggiormente coscienza del nostro corpo, in realtà gli stiamo dando come un'energia. Sviluppiamo la forza vitale, sviluppiamo noi stessi. Vi ringrazio per l'attenzione. Guardate nella descrizione sotto che ci sono delle ulteriori informazioni utili per voi e non dimenticate di sottoscrivere al canale perché stiamo pubblicando, stiamo dando molte informazioni utili e queste di oggi, perché questa è un'autoipnosi, quando sentite la palla veramente, adesso potete liberare le mani, in realtà state incominciando a portare la vostra mente in un altro modo di sentire. Ecco, questo canale è un canale mirato a sviluppare il vostro voi stessi, a mettervi più in contatto con voi stessi. Quindi sottoscrivete che stiamo pubblicando molti video, c'è anche un altro canale parallelo che facciamo andare e che è menzionato sotto nella descrizione. Sottoscrivete a entrambi, che sono canali utilissimi per il benessere e per raggiungere i massimi obiettivi. Grazie a voi e a presto. Vi invito a sottoscrivere al nostro canale, dove mettiamo tutti i giorni dei video nuovi con argomenti inediti, nuovi, interessanti, che vanno dall'ipnosi non verbale al coaching, a tutto quello che può interessarvi. Grazie.